Partenza 5-4-15, mio nonno con il senardo Contradattore, io vestito da contadino Salute a tutti Donia, attenta che mi arrivi i scogli Vai pendino, pendista forare Tu vuoi andare sui pendi? No, stai sui pendi E? Quattro, stai sui pendi E? Quattro, stai su? C'è che ci sono, c'è qua il tren Salute a tutti i pendisti di Youtube e gli amici Anche per l'amico Anche per l'amico E viva i fans! itten stai su questa Stai su 25 correnti Fuori Ciao! . Alla prossima Alla prossima